Beh, doveva succedere, sapevamo che sarebbe accaduto, ce lo siamo augurato, l'abbiamo aspettato, chi ci ha sperato e chi no, ma adesso è successo. Berlusconi è caduto. E adesso? Facile. Berlusconi è caduto e adesso sono cazzi! Cioè, il problema del lavoro, il mio lavoro, il comico. Ma come farò a lavorare senza Silviuccio Bello? Avete idea di quanto materiale mi abbia regalato? Quante battute, quante freddure? Ma ve ricordate quella dell'abbronzato, eh? E quella del capò? Dai, con 4 settimane di dichiarazione sua io ci facevo 4 spettacoli completi e mi rimaneva pure il materiale, mi rimaneva. Berlusconi è caduto e adesso non c'è più il problema del lavoro, sempre il mio. Il comico, intendo. Cioè, Silvio, via, per me significa un concorrente di meno sulla piazza. Bravo Silvio come comico, per carità, ma troppo competitivo. In teatro dicevo una cazzata, lui il giorno dopo la rifaceva in Parlamento e raddoppiava. Dico per dire, tu dicevi Bunga e lui, sempre per dire, faceva Bunga Bunga, capito? Competitivo proprio. Berlusconi è caduto e adesso sul serio si pone il problema del lavoro, quello vero. Perché la disoccupazione non diminuirà, anzi... Ci pensate a quanti disoccupati ci saranno dopo le sue dimissioni? E Fede, e Minzolini, e Belpietro, e Feltri, e Saluzzi, e Apicella! Ma li vogliamo aiutare questi trovatelli? Impedisci anche tu lo scempio della vivisezione. Adotta un cucciolo di razza post-berlusconiana. Berlusconi è caduto, adesso non è più il capo, sono finiti i tempi degli attacchi ai giudici, delle truffe internazionali, delle prostitute e delle figure di merda. Adesso non gli resterà nient'altro da fare che attaccare i giudici, fare truffe internazionali, pagare delle prostitute e fare figure di merda. Berlusconi è caduto e adesso senza di lui che facciamo? Lo sapete? Non sappiamo più se ridere, perché prima Silvio ci ha fatto piangere, o se piangere, perché prima Silvio ci ha fatto ridere.